Un grandissimo buongiorno a tutti, carissimi amici telespettatori e ben sintonizzati in nostra compagnia su Televeneto. I nostri appuntamenti già li conoscete, quindi non ve li ripetiamo. Qui su Scoop Eventi pubblicizziamo tutti quanti gli eventi a livello nazionale e internazionale e in più diamo anche tanta visibilità a diversi ospiti molto conosciuti in tutta Italia, come quest'oggi. Come potete vedere sono venuti dei grandi ospiti e a vostra richiesta anche dai telespettatori a casa, molto conosciuti. Abbiamo qui con noi un cantante molto famoso e insieme accompagnato al maestro Bevilacqua, che sicuramente i telespettatori a casa già conoscono. Intanto per me è davvero un onore e un immenso piacere avervi qua con noi. Se volete presentarvi ai telespettatori a casa. Sì, buon pomeriggio, anzi Diana, è un onore essere qui nella tua trasmissione. Io sono un cantante del Nord Italia, soul, mi chiamo Soul Robbie, e sono veramente onorato di partecipare a questa tua trasmissione. Sono qui, oggi in compagnia, ho portato il mio grande autore, compositore e un grande artista della musica italiana, il maestro Gennaro Bevilacqua, qui al mio fianco, che se vuole. Sì, anch'io mi associo in un cordiale saluto a tutti voi che seguite questa meravigliosa emittente, ed è veramente un piacere condividere con Diana e anche con la Miss che è a fianco a me a sinistra, perché c'è sempre da capire, ma soprattutto da scoprire. E questa sera scopro che veramente tutto quello che stiamo facendo lo stiamo facendo in una semplicità, perché stiamo improvvisando, e quella è la cosa più bella. Esatto, perché già i telespettatori a casa lo sanno che qui su Scoop Eventi noi valorizziamo soprattutto gli ospiti, dove ovviamente voi siete i protagonisti della programmazione di Scoop Eventi. Intanto io colgo l'occasione per complimentarmi anche con lei, maestro Bevilacqua, perché lei è una persona splendida, con un'esperienza alle spalle molto importante, e quindi sicuramente Robby deve essere davvero una persona ritenersi molto fortunata ad avere a fianco una persona così eccezionale. Mi ritengo di fatto una persona molto fortunata ad aver conosciuto il maestro Gennaro Gennaro Bevilacqua, perché è una persona, posso dire, eccezionale, di una grande capacità professionale, sia nel scrivere, nell'arrangiare le canzoni e quant'altro, fare anche i testi, è una persona veramente speciale di cuore. E io ho portato in questa trasmissione, approfitto anche per presentare Diana il mio ultimo progetto anche discografico, eccolo qui, Un'ora d'amore, sempre arrangiato e composto dal grande artista e autore e compositore il maestro Gennaro Bevilacqua, da quale il disco è appena uscito circa 15 giorni fa, che lo voglio presentare. Ho approfittato per farlo conoscere qui alla trasmissione di Televeneto con Diana e la sua collega. E quest'oggi quale sarà il brano che esporrai proprio ai telespettatori a casa? Che cosa vedranno? Allora, vorrei fare un brano, subito il primo brano sarà quello che dà proprio il nome al CD, è Un'ora d'amore. Poi ci sarà un altro brano che presenterò che si intitola Marilù. Allora, se voi siete d'accordo con me, io direi di mandare in onda subito un piccolo intervallo pubblicitario e mandarti per l'esibizione. Quindi prego regia con le immagini e noi ci vediamo dopo. Grazie. E venne il vento a bussare qui, chiedendomi un cielo aperto e poi scappare via. Cercava lei, soltanto lei, un angelo si sa, non vive questo tempo, questa realtà.
che vita dà, una rosa che fiorirà, sarai quello che tu vorrai, sarai il mio amore che brillerà. Amore, un istante, in quale di quei occhi mi troverò. Avrò tutto quello che cerchi, accanto alle sue voglie mi poserò. D'amore, un istante, coi lacci delle stelle li legherò. Avrò tutto quello che vuoi e anche più vicina all'eternità, senza temere l'età. Senza temere l'età. Le calze a rete e i tuoi occhi grandi e blu, la pelle bianca e i tuoi baci Mary Lou, i tuoi discorsi sulla vita che verrà. Io ti guardavo con la mia complicità, il tuo foulard è ancora qui vicino a me, mi resta poco o forse niente insieme a te. E quanta pioggia cade oggi su Rouen, forse il tuo amore è ancora qui vicino a me. Mary Lou, fu la prima e l'ultima che osò una carezza dentro l'anima. Mary Lou, ogni volta che ti penso non ha senso questo mio tempo senza te. Breve amore, ti rivivo ancora come allora nelle frasi di complicità. Mary Lou, ho capito solo adesso che mi manchi, quanto mi manchi Mary Lou. Mi hai fatto grande e sei volata via da me, le poche cose le hai portate lì con te. Ridammi tutto del mio cuore che ci fai, gli fai del male se così lo illuderai. Mary Lou, fu la prima e l'ultima che osò una carezza dentro l'anima. Mary Lou, ogni volta che ti penso non ha senso questo mio tempo senza te. Breve amore, ti rivivo ancora come allora nelle frasi di complicità. Mary Lou, ho capito solo adesso che mi manchi, quanto mi manchi Mary Lou.
nuovo qui, carissimi amici telespettatori. Intanto grazie infinite a tutti per essere nuovamente sintonizzati in nostra compagnia su Televeneto. Vi ricordo che se volete partecipare anche voi alla programmazione di Scoop Eventi, il numerino è quello che vedete sovraimpressione, il 347 6999 080. Sicuramente sarete stati soddisfatti del nostro ospite, che è davvero eccezionale. Sono arrivate tantissime dediche di persone che fanno i complimenti, quindi veramente Grazie, Liliana. complimenti. Grazie di Odette, cuore. prima di passare con i nostri ospiti e dare anche altro spazio a loro, direi di mandare in onda adesso il tuo oroscopo, perché già i telespettatori stanno bombardando con le dediche per te, Odette. Grazie Lady, volevo veramente complimentarmi con i nostri ospiti che sono Grazie stati mille. veramente bravissimi, le canzoni sono bellissime, le abbiamo ascoltate prima, e iniziamo con il Sagittario. Per voi sono giornate molto importanti e vi sentite positivi, attenti soltanto dal punto di vista fisico. Ecco, il Sagittario è un segno che mi piace da morire, un segno molto forte di carattere, molto libero, ecco, le piace, abbiamo parlato tantissimo nelle altre puntate che il Sagittario le piace la libertà, le piace una persona, ecco, di Sagittario molto di compagnia, diciamo così. Dovete soltanto stare attenti al fisico, ecco. Mi raccomando, allora con Mi la raccomando. dieta. Ecco, con la dieta state attenti. Io, Odette, colgo l'occasione per salutare tutti quanti i telespettatori a casa del segno del Sagittario, perché comunque il segno anche del Sagittario è un bel segno, molto intraprendente, però comunque con noi, con il mio segno del Leone, non andate tanto d'accordo perché siete troppo liberi e noi la libertà vostra ve la occupiamo noi, quindi non possiamo andare. Piace il Capricorno. la Ecco, libertà, allora Odette, ecco. Odette, andate bene. Odette, noi ti ringraziamo, è un altro segno per noi. Sì, abbiamo anche il Gemelli, Lady. Adesso dovresti contare su meno persone, ma più affidabili. Sarà una giornata importante sia in amore che nell'amicizia. Ecco, il Gemelli è un bel segno anche quello. È il 2018 abbiamo detto, scusate, che andrà veramente alla grande, si ha un progetto da realizzare, lo concludi sicuramente, avrà dei grandi risultati al 2018. L'amore, sai, va come va, perché il Gemelli oggi ti ama, domani non ti ama più, ecco, e facilmente si dimentica facilmente, diciamo così, non fa tanta fatica a dimenticare il suo partner, diciamo, ecco. Come direi io, doppia faccia, insomma. Oggi, No, diciamo... ma non è vero, doppia Ecco, lo faccia, so che mi non è criticavi, vero. no, sto scherzando. Odette, io ricordo subito anche ai telespettatori a casa che se volete un approfondimento sul vostro segno zodiacale, so che ci scrivete in tanti dove chiedete magari qualche chiarimento sul vostro segno, potete tranquillamente contattarci anche tramite mail a redazione scoopeventi@hotmail.it. Io direi di ripassare con i nostri ospiti. Se magari volete dire ai telespettatori a casa che progetti avete in mente per questo periodo. Allora, per il periodo questo progetto è di promuovere, importantissimo questo progetto ultimo discografico, ripeto il titolo Un'ora d'amore, portarlo avanti fino in fondo per poi stiamo preparando un altro progetto discografico che sarà in futuro. Comunque la prima cosa è questo CD. Eccolo qua. Cerchiamo, eccolo qui, di promuoverlo a più non posso, perché merita, è un bellissimo disco con delle belle canzoni, ci sono 10 pezzi inediti, abbiamo tutti i generi, quindi dal pop al commerciale al genere mambo, al rhythm and blues, al rock and roll, al charleston, quindi è pieno di qualsiasi genere musicale. Ecco, questo è quello che noi portiamo avanti e dobbiamo portarlo fino in fondo a realizzare una bella, diciamo, un bel progetto. So anche che grazie al maestro Bevilacqua che la segue, lei ha interpretato anche diversi pezzi molto particolari e anche sconosciuti a lei, come il jazz. Mi diceva che stava preparando anche il jazz, che lei era un mondo un po' sconosciuto per lei, rhythm and giusto? blues. Ecco, mi Rhythm and scusi blues, perché ecco. io non mi intendo... Rhythm and blues sì, troppo. perché è un genere che io non ho mai sognato di fare, mi è sempre piaciuto, però non ho mai avuto l'opportunità di poter cantare un brano inedito a rhythm and blues come un rock and roll.
perché io derivando anche dal ballabile, quindi sono un po' di generi un po' diversi, mentre da quando ho conosciuto questa eccezionale persona, questo grande artista, il maestro Gennaro Bevilacqua, mi ha scritto tutti questi bellissimi brani che io sono restato veramente stupefatto di quello che ha scritto, e voglio fare i miei complimenti perché è un'alta professionalità di scrittura musicale e in tutto il resto anche. Mi ha scritto appunto questi brani, questi 10 brani, che ogni canzone ha, pensate un po', un ritmo diverso, giusto maestro? Certo. Non mi sarei mai sognato di poter cantare questi brani, eppure sono venuti fuori veramente delle bombe uniche. Quindi poi avete già sentiti due pezzi, quindi spero che i telespettatori da casa sia piaciuto questi brani. Spero di poterli realizzare in futuro anche nelle varie ospitate, vero Viviana? Sicuramente verrà ancora qua con noi, anzi per noi è un piacere immenso, perché comunque anche i telespettatori a casa hanno mandato tantissime dediche dove le fanno i complimenti per la sua splendida performance, per il suo splendido timbro di voce che comunque ha lasciato davvero tutti quanti noi a bocca aperta, quindi veramente complimenti perché il suo proprio è un dono naturale. Però io volevo anche che il maestro Bevilacqua magari dicesse qualcosa su di lei, come mai si è appassionato di questa stella? Allora, scrivere una canzone oppure fare la musica e il testo, c'è bisogno di una collaborazione reciproca. Questo lavoro ha impiegato circa un anno. Io vengo da quello che è il night a Napoli, però anche dalla canzone classica napoletana, ma le mie radici sono prettamente, come dicevi tu, dal jazz. Ora, se esiste il jazz, perché c'è stato lo spirituals, poi c'è stato il gospel, ma soprattutto il blues. Quindi io tuttora faccio molta musica gospel e unendo insieme tutte queste cose sono riuscita a fargli un vestito per lui proprio a misura, perché lui ha una voce molto graffiante, quindi non a caso poi gli è stato dato il nome che qualcosa ho suggerito pure io, Soul Robbie. Soul significa, c'è proprio un genere in America, si chiama il soul, cioè la musica dell'anima, e quello che mi piace di più di lui è proprio che lui si è messo in gioco dal momento che ci siamo conosciuti e ha messo proprio l'anima, e siamo arrivati a questo progetto che sicuramente darà dei buoni frutti. Io veramente vi faccio un grandissimo in bocca al lupo per qualsiasi cosa. Noi di Scoop Eventi la porta aperta qua ce l'avete, quindi noi ci siamo sempre, qualsiasi vostro progetto verrà valorizzato alla grande da noi il più possibile. Ricordo anche a tutti quanti i telespettatori a casa, i presidenti delle Proloco, altrimenti chi possiede un'attività e vuole un cantante di un certo livello, potete tranquillamente contattarlo. Dove possono contattarla se vuole dare un riferimento? Sì, allora do il mio recapito telefonico diretto, il numero di telefono è 348 600 7257. Lo ripeto lentamente da caso se qualcuno vuole segnarselo, è il 348 600 7257. Questo è il mio capo. Chi volesse mandare una mail invece è info@robi-solo.it. Ripeto, info@robi con la Y e una B solo.it. Questi sono i miei. Se vuole dare anche il contatto Facebook? Contatto Facebook, sì, è Soul Robi. Quindi Savona, Otranto, Udine, Livorno. E dopo Robi, Roma, Otranto, Bologna e Y. Oppure c'è ancora aperta la pagina Robi Solo, che è la pagina che adesso andremo a chiudere, però resterà aperta per il momento per i contatti eventuali che sono già la gente abituata, quindi non è ancora abituata al nome nuovo, quindi potete guardare anche su Robi Solo. Che dire, noi davvero vi ringraziamo con tutto il cuore
per essere venuti all'interno della programmazione di Scoop Eventi. Noi siamo quasi giunti al termine della programmazione, dove ricordo ai telespettatori a casa che voi verrete a ritrovarci, a esporre anche molto volentieri. altre canzoni molto conosciute, molto apprezzate anche dai telespettatori a casa. Se ovviamente ci omaggerà anche il maestro Bevilacqua della sua presenza, noi ne saremo davvero grati e onorati. Sarà un piacere per me ritornare. Ecco, e se magari volete fare i ringraziamenti o salutare le persone che vi hanno sostenuto fino ad oggi, e dopo ci salutiamo. Sì, io voglio ringraziare innanzitutto Diana che ci ha ospitati in questa bellissima trasmissione e la sua collega. Voglio salutare tutti i telespettatori da casa, voglio ringraziare anche il mio maestro Gennaro Bevilacqua che ha accettato di venire qui in trasmissione con me, e lascio la linea a Diana. Io mi associo con quello che ha detto Roby e veramente siamo contentissimi di aver partecipato a questa trasmissione e speriamo al più presto possibile di ritornarci. Accolgo l'invito di Diana con veramente gioia. Okay? Ti Quindi se ringrazio. posso aprire una parentesi, Maria ha accettato l'invito? Sì, hanno accettato l'invito. Ecco, saranno presenti ancora con noi. No, a Certamente. parte gli scherzi. Odette, vuoi salutare anche te qualcuno a casa, i tuoi fans, le persone che ti Sì, seguono? Lady, come sempre, prima volevo anche dire una cosa che mi ha colpito tantissimo questa canzone, Un'ora d'amore, ecco, perché un'ora non è per Tutta tutta la la vita. No, è perché un'ora d'amore, sai, poi magari quando hai passato un'ora magari cominci a stancarti. Ecco. Invece un'ora d'amore rientriamo. Scherzo. A parte gli scherzi, Scherzo, volevo dai. salutare tutti i nostri fan che ci seguono, che ci scrivono, a tutti i nostri telespettatori. Volevo dare anche un gran saluto a mio figlio, se non si arrabbia. Ecco. Bene, io mi aggrego a voi. Un ringraziamento in particolar modo va a tutti i nostri telespettatori che ci seguono da casa, a tutte le persone che hanno sostenuto la programmazione di Scoop Eventi. Vi ricordo che se volete pubblicizzare la vostra attività o la vostra manifestazione potete tranquillamente contattare il numerino che vedete sovraimpressione, il 347 6999 080. Vi ricordo a casa che se anche voi avete un talento e volete esibirvi qui da noi, potete tranquillamente mandarci anche un'email a redazionescoopeventi@hotmail.it. Vi ricordo che ogni persona che passa qui su Scoop Eventi solitamente, dopo, detto, tu già lo sai, ha molte porte aperte anche per altre emittenti televisive, dove io lascio proprio la massima libertà, non voglio l'esclusiva, quindi una volta che venite qua il nostro videoservizio verrà caricato anche su YouTube, quindi potete anche usufruirlo come la puntata alla quale avete partecipato anche voi, ve la forniremo. Quindi potete Grazie, tranquillamente Diana. esporla Bellissima come al solito. dove volete voi e basta. Che dire, l'appuntamento di Scoop Eventi giunge al termine. Io davvero vi ringrazio nuovamente e alla prossima. Grazie a lei. Ok, ciao.